Italian workers' safety has been at the centre of the government's debate after the recent death of 5 workers at a construction site in Florence. In 2021, Italy registered the second highest number of workplace victims in the EU after France, and with the count on the rise this year compared to the same period in 2023, Rome is unveiling a new plan to improve working conditions. The initiative, which falls under the EU-backed National Recovery and Resilience Plan, includes the introduction of an additional number of inspectors and a new points-based license, forcing contractors to comply with safety standards to get permission to work. But both the country's Builders Association and Italy's main unions have criticised the move. Noi ci siamo dichiarati non favorevoli alla patente a punti, ma non perché non vogliamo una stretta sui controlli e sulla qualificazione, perché in realtà la patente a punti, per chi vuole anche fare il furbo, mi permetto di dire, significa che un'impresa del mercato privato apre il 1° gennaio, chiude il 31 dicembre, poi riapre con una nuova impresa il 1° gennaio, quindi magari ha anche consumato i punti, ma gli ritornano. Ovviamente non abbiamo ancora letto che cosa prevede questa patente a punti, però non ci sembra questo il meccanismo giusto. Trade unions see subcontracting as the main cause behind these accidents. Una norma chiara sulla qualificazione delle imprese, che tenga conto della storia delle imprese, che tenga conto del comportamento nei cantieri di quelle imprese. L'impresa che gestiva il cantiere di Firenze aveva avuto già delle irregolarità accertate, sempre in materia di salute e sicurezza, su altri cantieri italiani. Changing the system, trade unions say, would also help attract international investments. It will take several weeks to convert the decree into law, and both trade unions and business organizations hope that the plan can still be improved. Giorgia Orlandi for Euronews in Rome.